Grazie a tutti. Nuovo 2, Stefan Lins, Stainer. A tre, Ilias. Cinque, Lione, Scalani. Sventa due, Cristian Rocchi. Sventi quattro, Cristian Lagaspa. Sei, Giochitano, Stefano Mauri. Magna numero otto, Euron Brunneros. Dieci, Paolo Mattias. Sventi. Numero 22, Sergio Boccheri. Quattro, magna numero dodici, Tommaso Pesca. Diciotto, Ligone, Pesca. Allora. NON! A Lago 22, Sergio Boccheri. A Lago 22, Sergio Boccheri. Osalazio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.